Dove diavolo è finito il mio vasetto di squame di pesce polverizzate? Devo fare un po' d'ordine, Birba. Da qualche tempo non riesco più a provare niente. Questa pozione deve essere pronta per stanotte, ma non posso prepararla senza le squame. Dattazione! Che ridi, bestiaccia! La melma dello stagno di gargamella è davvero disgustosa. Già, ma solo in questo stagno crescono le alghe che servono a grande puffo. Ti sbagli, Forzuto. Quelli che dobbiamo puffare sono funghi di palude, non alghe. Grande puffo ne ha bisogno per una delle sue pozioni magiche. Sono disgustosi, ma essenziali, che è, legno? Shh! Gargamella non deve sentirci. Oh, si è già fatto buio, Forzuto, e noi abbiamo puffato pochi funghi. Non preoccuparti, Puffetta, questa notte c'è la luna piena. Guarda, la luna è nel cielo e io non trovo le squame per la mia pozione. Questo castello è diventato troppo piccolo per me. Ho bisogno di una casa più grande. Una casa larga e spaziosa, dove poter tenere la mia collezione di libri e formule magiche. Ho detto libri. Ho trovato Birba, il grande libro degli incantesimi. Capisci, Birba? Sa notte il libro degli incantesimi, esaudirà i miei desideri. Dov'è quella donnata botola? Era sicuro che fosse qui sotto. Nella mia nuova casa non ci saranno queste stupide botole. Ah, ecco il grande libro degli incantesimi. Oh, grande libro di magia nera. Ogni desiderio contessa avvera. Stanotte la luna ti assarella. Svegliati, sta l'ordina Gargamella. Scusa se ti ho svegliato, grande libro, ma questa è l'ultima notte di luna piena e come tu sai ho il diritto di esprimere un desiderio. E va bene, vecchio stregone, sentiamo. Quale sarebbe questo desiderio? Una casa nuova. Una casa molto più grande di questa. Una dimora che si addica a un mago potente e temuto. Insomma, uno come me dovranno esserci una biblioteca per i miei libri, due laboratori per i miei esperimenti, antiesale per le attrezzature e inoltre voglio... Per me niente! Hai ragione, Birba, una stanza per la mia gatta. D'accordo, Gargamella. Ora fa quello che ti dico. Per prima cosa disegna un rombo nella polvere. Sì, sì, un rombo nella polvere. Ora mangia questo pane ammuffito. Mangiare il pane ammuffito? Adesso mettiti sui gomiti a testa in giù e ripeti quello che dico. Sono un mago da strapazzo, nonché vecchio brutto e pazzo, non conosco la bontà, la vergogna e l'olestà. Sono un mago da strapazzo, nonché vecchio brutto e pazzo, non conosco la bontà, la vergogna e l'onestà. Beh, me la sono cavata con poco. Allora vogliamo andare a vedere la nuova casa. Sì, andiamo a vedere. Non vedo l'ora di fare il trasloco, non vedo l'ora. Ma non è possibile, questa è la vecchia casa. Dannazione, il grande libro mi ha ingannato. Guarda fuori, stregole malfidato. Sì, certo, è molto più grande, non lo metti in dubbio, ma è uguale a quella di prima. Io volevo qualcosa di diverso. Cosa potevo fare? Non mi hai dato nessun progetto, gargamella. Cosa aspetti? Dammi una mano a spingere, maledetta gatta. Cora t'aiuto. Vado a dire due parole a quello stupido libro. Abbiamo buffato parecchi funghi, torniamo a Puflandia. Oh, guardatevi! Sta proprio bene, brutta gattaccia antipatica. Sono stato sciocco a chiedere una casa a un libro. Che ne può sapere un libro di edilizia? Ho so trovato. Per avere una casa basta comprarla. E come ti procurerai il denaro, vecchio imbecille? È semplice. Tutto ciò di cui ho bisogno sono sei odiosi puffi da convertire in oro. Sarò ricchissimo. Tu devi solo farmi apparire un grosso acchiappapuffi. Per cominciare, strappa il tuo cappello da mago. Cosa? Strappare il mio cappello da mago? Beh, è un ricordo di quando mi sono laureato. Strappa quel cappello! E va bene, strapperò il cappello. Ora balla il balser con un gatto coperto di fango. Ma è assurdo, dove lo trovo un gatto coperto di fango? Oh! Procurami un acchiappapuffi decente, stupido libro. Saranno guai per te. Ti accontento subito, vecchio imbecille. Ecco il tuo acchiappapuffi. No, non vedo niente. No, ma non vedo niente. È un acchiappapuffi invisibile. Invisibile? E io avrei distrutto il mio cappello da mago per un acchiappapuffi invisibile. È una cosa ridicola. Baggio? Oh, mi hai appena chiamato ridicolo. Oh, no, non mi riferivo a lei. C'è stato un equivoco. Sono lieto di conoscere la signora acchiappapuffi. Il mio piano è molto semplice, ma anche molto brillante. È d'accordo, signora acchiappapuffi? Sì, sono d'accordo, mago. Quando troveremo quei dannati puffi, io cercherò di spingerli dalla tua parte e tu li prenderai con il retino. Hai capito? Sì, ho capito. Forza, miei piccoli puffi. Inventore ha bisogno di questi minerali di ferro. Forza. Perfetto. Quei cinque disgustosi puffi non avranno via di scampo. Acchiappapuffi, vai dall'altra parte con il retino. Vado, stregone. Questo masso farà cadere quei puffi nelle grinzie dell'acchiappapuffi invisibile. Oh, no! Scappate, miei puffi! Sta funzionando, Birba. Il mio piano sta funzionando. Che cos'è quello grande puffo? Non lo so, Tantolone, ma non mi piace affatto. Oh, ci viene addosso! Saltate, puffi, saltate! Tornate indietro, maledizione! Quell'idiota invisibile è riuscito a farseli scappare. Chissà dove lo trova il coraggio di farsi chiamare Acchiappapuffi. Tu hai tirato un masso alla Acchiappapuffi? Ora la Acchiappapuffi tirò un masso a te! No, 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 non volevo offenderti. Avanti, metti giù quel masso. Obedisci, sei il tuo padrone. Aiuto! Mi avevano assicurato che la Acchiappapuffi era invisibile. Lui era invisibile, ma la tua rete non lo era. Oh, hai ragione, grande libro, è stata colpa mia, ma vedi, il fatto è che io non ti avevo chiesto una Acchiappapuffi invisibile. Ah, sì? E cosa vorresti adesso, stregone da quattro soldi? Dunque, qualcosa di più ingegnoso, di più sofisticato, direi. Qualcosa che riesca ad avvicinarmi ai puffi senza insospettirli, magari confondendosi con l'ambiente. Vedrò cosa posso fare per te, Gargamella. Ma prima disegna un quadrato sul pavimento e preparati a ballare il tip-tap. Eh, cosa? Devo ballare il tip-tap? Ma... Adesso balla su questo secchio. È difficile restare in equilibrio, eh? Ah, la danza è finita, puoi tenere il secchio. Ho fatto questa fatica per un secchio pieno d'acqua. Come vedi, non è un semplice secchio d'acqua. Io lo chiamo l'essere liquido. Ah, sì, andrà bene, senz'altro. Mettimi giù, essere liquido. Oh, non c'è niente di più puffoso di un bagnetto nel fiume quando fa caldo. Oh, oggi l'acqua è molto fredda. Guardate, in mezzo al fiume c'è Gargamella. Non preoccupatevi, puffettini miei, è troppo lontano, non puffiamo pericolo. Senti, senti, è così quegli odiosi pelle blu si sentono al sicuro. Vediamo se lo saranno ancora quando avrò liberato l'essere liquido. Tuffiamoci, quattro occhi. È inutile che io mi tuffi, tontolone, sono già bagnato, che è peggio. Scusa tanto, quattro occhi, non l'ho puffato apposta. È straordinario, sono molto più bello quando sono bagnato. Due le abbiamo presi, ne mancano quattro. Sette, otto, nove, dieci, undici, dodici, treci, quattro, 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 quattro. Vado a puffarmi una bella nuotata, grande puffo, poi mi sdraierò a prendere il suo. Non ti spingere troppo a largo. Forza, quattro occhi, vieni con me a fare una... Ancora un altro puffo e ne avrò abbastanza per mutarli in oro. Aiuto, grande puffo, aiuto, sono in pericolo. Sto arrivando, puffetta. Lasciale andare, lasciale andare, non le fare del male. Dai, bello, prendilo. Mi manca solo un altro puffo, non lasciartelo scappare. Puffa via, brutto mostro. Oh, grande puffo, hai vinto. Non avrai paura di quel piccolo fiammifero, torna indietro, prendi anche quei due. Ehi, ma che cosa fai, sono miei. Oh, per fortuna siete tutti in salvo, miei piccoli puffi. Oh, grande puffo, è stata un'esperienza terribile. io e il poeta stavamo... Mettimi giù, maledetto, mettimi giù. Sono il tuo padrone, ti ordino di mettermi giù. Che melma nauseante. Quelle piccole pesti pagheranno quest'affronto. Al fuoco risponderò col fuoco. Ascolta, grande libro, ti chiedo una creatura che non abbia paura del fuoco. Mi dispiace, Gargamella, il tuo tempo è scaduto. I regali che hai avuto stavo a te saper sfruttare. Adesso io vado a riposare. Mai visto un libro più inutile di questo, ma non ho bisogno del suo aiuto. Conosco io una creatura che non ha paura del fuoco perché anche lei è di fuoco. Farò vedere io a quel mucchio di pagine chi è Gargamella. Ci siamo. Grazie alla mia potente magia farò comparire una palla di fuoco. Accidenti, ho sbagliato. Volevo una palla di fuoco, non un muro. Oh no, la mia casa no, non deve bruciare. Oh, ci sono riuscito, Birba. Ce l'ho fatta. Ho salvato la mia casa, la mia piccola vecchia brutta casetta. Ma poi che importa che sia piccola, Birba. Nessun posto è bello come la propria casa.